Scrivi di trombe con campane a carion, si ode cavalca, urrà! John e Solfami insieme a caccia di briganti nella città blu. Sul suo cavallo John porta con Solfami, ovunque forza e bontà. E poco tempo fa qualcuno li mandò nella città dei blu, perché? Poiché un mago c'è che vuole catturar' i buoni ometti blu, blu, blu! John e Solfami tornati sono qui, vincenti dalla città blu. Sul suo cavallo John canta con Solfami, rionfato alla bontà. La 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 Ehi sognatore, non vuoi giocare a puffallone? No, grazie. Il Puffo Sognatore non vuole mai giocare con noi. Si isola sempre. Sognatore, vuoi provare la mia nuova macchina sbuccia Puffragone? No, grazie, inventore. A Pufflandia non succede mai niente. Voglio andarmene da qui. Io voglio puffare nuove emozioni. Forse dovrei parlarne al grande Puffo. Che hai intenzione di fare, Sognatore? Vorrei partire e puffare un viaggio intorno al mondo. Ma è pazzesco, Sognatore. Pensa a tutti i pericoli che pufferai facendo questo viaggio. Sì, so che è pericoloso, ma devo puffare nuove emozioni. Il mio è un grande progetto, più grande di me. Girerò il mondo intero, niente mi tratterrà. Forse gli altri Puffi possono convincerlo a restare. Devo subito puffare con loro. Speriamo che funzioni. Ciao, Sognatore, ho puffato questo dolce per te. Sei contento? Domani te ne porterò un altro più buono. Non amo i dolci, ma grazie lo stesso. È il momento di sperimentare la mia sorpresa extra. Tieni, quattro occhi. Ho puffato una bella sorpresa per te. Per me? Uh, chissà che c'è dentro. È stato divertente, è vero, Sognatore? Allora resterai con noi, sì o no? No. Arrivederci, Sognatore. Buon viaggio. Mi raccomando, Sognatore, stai molto, molto attento che è meglio. Sognatore, prendi questo fischietto magico e se ti troverai in difficoltà, puffalo. Sarai subito catapultato a Pufflandia. Grazie, grande Puffo. E buona fortuna, mio piccolo Puffo. Arrivederci! Arrivederci! Io odio gli arrivederci. Ciao, popolo Puffo! Ciao, Puffo! Ciao, Sognatore! Le più alte montagne pufferò, i mari più profondi navigherò. E terre che nessun Puffo ha mai puffato io vedrò. La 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 la. Per Puffo, certo che viaggiare è molto faticoso. Ma cosa succede? C'è qualcuno? Non c'è niente di cui avere paura, è meglio dormire. Perbacco, forse farei meglio a puffare il fischietto del grande Puffo. No, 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 io non mi devo scoraggiare, devo visitare il mondo. Devo trovare un posto dove ripararmi. Beh, perlomeno qui è asciutto. Puffare nuove emozioni non è poi divertente come pensavo. Sono stupende queste miserabili giornate piogose, non è vero, Birba? Stupende, sì! Guarda un po', Birba, che cos'è questo? Che cos'è? Io sono affamato e le mie proviste sono finite. Oh, forse in quel pollaio troverò qualcosa da mangiare. Non c'è motivo di innervosirsi tanto. In fondo potresti puffarmelo un ovetto. Tu ne hai tanti. Purtroppo, stomaco, la tua agonia non è finita. Papà, papà, papà! Fare nuove emozioni è sempre meno divertente. Oh, viaggiare in questo modo è molto più puffo. Navigando sul fiume blu la stanchezza non sento più. Sarebbe molto più gustoso mangiare quei vili rivoltanti puffi piuttosto che degli stupidi pesci, non è vero, Birba? Sì, è vero, è chiaro. Navigando sul fiume blu la stanchezza non puffo più. Ma? Cosa sento mai un puffo? Questo deve essere il mio giorno fortunato. Giorni fortunato? Ah, ora sì che mi diverto puffamente. Non so, per cammella. In carne rossa, miserabile puffo. Gnam, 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 buono. Sei un po' piccolino, ma ora dire che mi accontenterò. Lasciami andare subito, brutto vecchio gargamella. Aiuto, puffi, aiuto. Esce. Se mi fai del male, il grande puffo verrà qui e te la farà pagare. Birba, hai sentito quello che ha detto? È ridicolo. Questo viaggio intorno al mondo non è proprio come l'avevo puffato. A proposito, miserabile pelle blu, poco lontano da qui ho trovato, questo è tuo. Eh sì, no, ne voglio dire, quel fischiette mio non soffiarci dentro. Non soffiarci dentro. Oh, per Pupolo puffato. Ma questo è il villaggio dei puffi. Oh, per Pupolo puffi. Non so come sono arrivato qui, ma vi prenderò tutti. Cos'è tutta questa agitazione? Aiuto, gargamella! C'è gargamella! C'è gargamella! Gargamella è qui. Devo puffare subito, subito. È una magia molto puffa. Questa volta nessuno di voi mi sfuggirà. Petali di camomilla, un puffo di rugiada. E speriamo che Puffio sarà la fine di tutti i puffi. Ora non mi resta che trovare gargamella. Ah, eccolo! Gargamella! Ah, grande Puffo! Gargamella, ha preso il grande Puffo! Io odio gargamella! Tu sarai perfetto in cima al mio budino di Puffo. Che cosa mi succede? Oh, grazie a tante, forzuto. A tante! Gargamella, ha preso il grande Puffo! Oh, tu hai distrutto la mia casa, spregevole gargamella! Oh, sarò così impuriata che non rispondo a delle mie azioni! Oh, mia piccola e dolce puffetta, mi dispiace moltissimo. Ti prego, ti prego, perdonami, miei meravigliosi tesorini puffi, io mi adoro, vi voglio tanto bene e vi prometto che non vi farà più del male. Grande Puffo! Ma Gargamella deve essere impazzito! No, l'ho puffato con un filtro che rende la gente buona e affettuosa. Non capisco come ha fatto a trovare Pufflandia. Grande Puffo, grande Puffo! Guarda cosa ho puffato, il fischietto del Puffo sognatore! Oh, questo spiega come Gargamella ha puffato Pufflandia! Gargamella, dov'è il Puffo che aveva questo fischietto? È nel mio laboratorio. Oh, per tutti i gatti randaggi, l'ho lasciato solo con Birba. Con Birba? Oh, ma questa è una vera catastrofe, Birba Pufferà è il sognatore in un sol boccone, non perdiamo altro tempo, possiamo ancora salvarlo. Aspettatemi, con questi vi darò una mano anch'io. Questa corda è così stretta, non riuscirò mai a liberarmi. Oh, no, Birba! Mi mangerò vivo! Correre, correre! Io odio correre! Oh, già sta brutta e svelaggiata, non riuscirai a prendermi. Più in fretta, più in fretta! Io odio la fretta! No, no, io stavo scherzando, Birba! Te lo sei brutta e meno svelacchiata, però lo di Puffo! Non mi credi se ti dico che io non sono affatto appetitoso, eh? No, no, no! Birba, fermati! Io non ti riconosco più. Com'è potuto assalire un piccolo indifeso Puffo, eh? Cosa? Ora, show, show, fai la brava piccola gattina. E' mio amico! E' salvo, salvo! Ma, ma cosa mi succede? L'effetto del mio filtro sta svanendo. Dobbiamo puffare via di qui! Oh, no, no! No, no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, no, no! Ormai siete nelle mie mani! Questa volta non riuscirete a sfuggirmi! No, no, no! No, no, no! No, no, no! Li ho presi tutti, Birba! Li ho presi tutti! Ed ora, Birba, faremo una festa! La festa ai Puffi! Sono in crisi, Puffi! Non ho nemmeno un'idea! Non so come faremo ad uscire di qui! Come usciremo da questa credenza, Puffi? Io odio le credenze! Oh, grande Puffo, è colpa mia se ci troviamo in questo pasticcio! Oh, no, sognatore! Non è il momento di abbattersi così! Se avessimo il pischietto magico saremmo salvi! Ma io ce l'ho il pischietto! Perfetto! Prendiamoci per mano! Presto! L'acqua sta bollendo! Sta bollendo! Ora dobbiamo buttare giù i Puffi! Cosa? Ci hanno fuggiti? No, no, mi faranno diventare pazzo! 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 Bene, sognatore, visto che il tuo viaggio è stato molto breve, suppongo che vorrai Puffare un'altra volta! Oh, no, grande Puffo! Le emozioni che ho provato sono più che sufficienti! Ebbene, basta con noi! Almeno per ora! Pgie! Applausi! Grazie a tutti.